Euroregione News. Natale in Friuli Venezia Giulia. San Vito al Tagliamento è una chicca della nostra regione che non molti conoscono a fondo. Visitare la cittadina è sempre una sorpresa, ma la magnificenza degli allestimenti per l'occasione del Natale ha superato ogni aspettativa. L'ingresso nel centro storico, proveniente da est, consente di attraversare il complesso di Santa Maria dei Battuti, che ospita Voglia di Natale, l'ormai tradizionale mostra mercato natalizia di San Vito al Tagliamento, in provincia di Pordenone, che si svolge nei primi 3 weekend di dicembre presso l'antico ospedale dei Battuti, sito in via Bellunello, all'interno dei 3 piani allestiti e riscaldati. L'ingresso è gratuito e tra gli espositori tantissimi artigiani che propongono le loro opere più diverse, sia in tema natalizio sia per ogni occasione. In un'atmosfera natalizia da sogno, oltre 50 espositori sono all'interno della torre e nelle altre strutture dell'antico ospedale, e tantissimi altri che, sfruttando le belle giornate di sole, propongono altre idee regalo e oggettistica per la casa nella centrale Piazza del Popolo, dagli abeti tradizionali agli addobbi più inconsueti, con i negozi aperti anche nei giorni festivi, a completamento dell'offerta turistica di San Vito al Tagliamento, che rimane una chicca da visitare tutto l'anno, magari senza troppa fretta. Da San Vito al Tagliamento, per Euroregione News, Marco Mascioli. I nostri servizi sono disponibili su internet all'indirizzo www.euroregionenews.eu.